Il cerchio delle lumache di Michele Senesi è il vincitore del premio per la migliore colonna sonora all'Indie Cinema Film Festival 2022 e ne volevo parlare perché è un film davvero straordinario, un'opera importante perché dà proprio quella visione necessaria oggi al cinema indipendente, cioè un cinema completamente anarchico, completamente fuori dagli schemi, completamente, come dice il regista Michele Senesi, che faccio come me pare, nel senso che non ho soldi, non ho produttori, ho sì un team di persone che devo coinvolgere, quindi in qualche modo il regista indipendente quando coinvolge un gruppo di persone deve poi rendere conto, ma lui è capace di fare un buon film, quindi insomma basta quello per rendere conto alle persone che hanno partecipato, basta non mettersi nelle mani di un incapace perché altrimenti si rischia di perdere il proprio tempo. Questo non è assolutamente il caso e Michele Senesi fa un film epocale secondo me, perché anziché essere il film indipendente che vuole imitare il cinema industriale, quindi si fa un doppio se non triplo autogol, cioè non solo tu non hai il budget, non ti hanno dato il budget, magari non sei voluto entrare in quel tunnel dove tutti i registi che lavorano all'interno dell'industria devono entrare, cioè il tunnel dei produttori, della burocrazia, degli anni di attesa, dei premi finti, quasi tutti finti, qualcuno meno finto, ma soprattutto di questi anni di attesa, di questa sceneggiatura scritta e riscritta che poi non è che quando un pittore fa un quadro scrive la sceneggiatura, e il cinema fondamentalmente è un'arte visiva, quindi non è che un fotografo quando scatta una fotografia scrive la sceneggiatura, dice la faccia sulla sinistra, in alto a destra, cioè tutta questa mentalità, lo storyboard, la sceneggiatura deriva dal fatto che c'è la fissazione pesante, maniacale che il cinema si fa con i soldi, con l'industria, con gli attori famosi, con i tecnici. Questo tiene in vita tutta questa specie di messa in scena che è stata creata, insomma, negli anni 30 da personaggi che volevano creare questa messa in scena perché il cinema è l'arte più potente di propaganda, quindi insomma una volta che ce l'hai in mano, hai in mano le immagini giganti sullo schermo gigante che sono quelle che hanno il maggior impatto su un essere umano, su un pubblico. Non sono paragonabili alle immagini televisive quando tu sei succube in qualche modo di un grande schermo, ti devi per forza affidare a lui perché è troppo grande, è troppo potente per insomma restare indifferenti, o meglio, si può anche restare indifferenti, ma le emozioni sono amplificate all'ennesima potenza. Quindi il cinema indipendente è qualcosa che Michele Senesi ha raccontato benissimo, ha fatto proprio in maniera esemplare con il suo film Il cerchio delle lumache. Non perché non ci sia una storia, anzi c'è una storia ed è anche molto molto coerente, ma perché non ha realizzato il solito raccontino portato all'estremo poi nelle serie TV in cui il pubblico si affeziona ai personaggi e quindi li vuole vedere poi nell'altra puntata che parlano come vivono e quindi se vivono parlano. No, è un film muto, estremamente simbolico. La trama racconta di un uomo che il giorno del suo compleanno sta tornando a casa in macchina, si presuppone stia tornando a casa, la moglie intanto lo aspetta, sta facendo la pizza, gli sta preparando insomma una piccola festicciola di compleanno e lui mentre
cammina in macchina bevendo una birra, vede sul lato della strada a sinistra una bella ragazza che fa jogging e accade un incidente terribile, alla fine del quale si ritrova in una radura, nascosto agli occhi di tutti, infatti praticamente nessuno lo troverà, con la bottiglia di birra frantumata in bocca e pezzi di vetro sulla faccia, insomma tutto il corpo insanguinato, addirittura i piedi sembra che non ci siano, non ci siano più, tutto questo reso in maniera grottesca, quindi con un conflitto di sentimenti provocati nello spettatore, che è tra l'orrore di questo sangue, di questo incidente, di questo volto in qualche modo sfigurato, e l'ironia, il divertimento della visione di Senesi, che è grottesca, che è ludica fondamentalmente. Il film poi si svolge continuando a inquadrare principalmente il volto di questo protagonista, di questo uomo sui 40 anni che è immobilizzato e quindi non si può muovere, non può parlare perché c'ha questo pezzo di bottiglia in bocca, e da questa posizione di immobilità, che ricorda un po' l'inquadratura di Vampire, quindi si aggancia già subito da questo all'avanguardia degli anni 30, la Vampire del 1931 di Carl Theodor Dreyer, in cui c'è la famosa inquadratura in cui il protagonista viene chiuso in una bara e quindi ipnotizzato, è come se rimane immobile e guarda il mondo immobile, sdraiato da dentro questa bara, questa famosissima inquadratura di Vampire. E il protagonista di Il cerchio delle lumache ricorda un po' questa situazione, quindi vive tutto il film da questa posizione, sull'erba, insanguinato. Succederanno poi tante cose, sono visioni che accadono, surreali, invenzioni molto divertenti. Ad esempio vedrà nel cielo dei puntini che, numerati come quei giochi enigmistici, unisci i puntini con la penna, insomma, che c'erano una volta, ma penso che ci siano ancora, e vedrà nella sua fantasia, unendo questi puntini, un incidente d'auto, una macchina che investe la figura di un uomo, e senza insomma rivelare oltre sulla trama. Le cose notevoli di questo film è che ha vari registri visivi, quindi c'è una ripresa più underground, più scarna, diciamo di bassa qualità. Sembra che il regista mescoli diversi tipi di telecamere, di fotografia, di ripresa, ma questi elementi vengono mescolati alla perfezione, definendo un film compatto, un film estremamente coerente, e, e soprattutto la capacità di raccontare con coinvolgimento, tenendo sempre in tensione lo spettatore, insomma tenendo sempre l'attenzione dello spettatore, un film esclusivamente senza l'uso di dialoghi, quindi è un film quasi muto. E poi c'è la capacità di creare dei piani sequenza notevoli, tipici del grande cinema, cioè scene fatte di un'unica inquadratura che però sono messe in un punto in cui lo spettatore è pronto ad aspettarsi qualcosa di significativo, e questi piani sequenza, come ad esempio penso a c'è una scena in cui lui appunto simula uno sprofondamento sottoterra nel punto in cui è avvenuto l'incidente, e il cerchio delle lumache sarebbe
una specie di luogo maledetto, diciamo così, dove si concentrano tutte sciagure che poi si ripetono nel tempo e quindi ipoteticamente nella narrazione di questo film lì sono successi tanti incidenti e l'inquadratura scendendo sottoterra ci mostra sempre più ossa umane e man mano che scende in profondità incominciamo a vedere più teschi, insomma, ovviamente in maniera molto surreale perché l'inquadratura dura molto e scende quasi fino al centro della Terra. Però ecco, i piani sequenza che funzionano sono degli elementi tipici dei grandi autori, non è facile ehm, andare un po' al rigore del cinema che utilizza i piani sequenza con dei flussi visivi e sonori significativi al punto giusto. Quindi fare un cinema fatto di piani sequenza, di inquadrature di lunga durata che coinvolgono, che funzionano, è forse una delle forme più perfette di cinematografia. Quindi insomma è notevole questo nel film di Senesi, è notevole anche la scena climax, insomma quella eh, in cui lui incontra in un sogno, senza rivelare che cosa succede, la ragazza dell'incidente, tutta girata al rallentatore, in cui la preparazione che è stata fatta prima di tutto quello che è avvenuto al protagonista, di tutte le sue follie sognate, pensate o inventate dal regista, perché il film ha vari ritmi, quindi prende improvvisamente delle accensioni un po' rock and roll in cui succedono delle cose, poi invece ha una narrazione diciamo realistica che è quella per esempio di tutte queste persone che arrivano nelle vicinanze di dove è successo l'incidente, di dove è bloccato il protagonista e non lo vedono, come per esempio i tre cacciatori di cinghiali che passano lì perché sono in cerca di cinghiali e parlano insomma di come si prende un cinghiale, uno dice che ne ha visto un enorme, eccetera. Quindi il film incrocia vari generi e vari stili e vari modi anche di fotografia. Però quello che colpisce appunto di questa scena, che secondo me è il climax del film, forse messo un po' troppo in anticipo, o meglio il film poi si allunga più di quello che uno si aspetta, insomma, perché lo spettatore a quel punto, perlomeno io mi aspettavo una conclusione abbastanza rapida, una risoluzione finale, e, e che il significato di questa scena, cioè quello che avviene, è perfettamente coerente e l'intensità emotiva che si raggiunge è veramente notevole. Cioè questa scena girata in quel modo, in sottrazione, quindi non avviene un'accelerazione come avviene nel cinema tipico mainstream, dove insomma nel finale ci aspettiamo che ci sia un'accelerazione, ci sia la grande battaglia finale. Avviene invece in sottrazione, quindi è un rallentatore che mi sembra che addirittura aumenta con il proseguire della sequenza, ed è una scena molto bella perché funziona proprio per questo, cioè più rallenta e più cresce di intensità grazie a tutto quello che assume di significato. Quindi il Cerchio delle Lumache ha vinto il premio come miglior colonna sonora, forse avrebbe meritato qualcosa in più, è sicuramente un film esemplare per un cinema indipendente come dovrebbe essere, quindi un cinema indipendente che
reinventa completamente il cinema come fosse una nuova avanguardia, non si ispira se non in parti minime al cinema mainstream classico, al raccontino della storia con dialoghi e personaggi da un po' fotoromanzo, e fa invece di questo lavoro un'opera di arte visiva, quindi un'estrema cura dell'immagine, sia da un punto di vista formale ma anche da un punto di vista di bruttezza, cioè ci sono anche delle immagini girate appunto con la telecamera diciamo a qualità inferiore, con fotografia inferiore, che sono brutte ma funzionano proprio perché in quel contesto devono essere brutte, cioè in quel caso il regista mescola bene con le immagini diciamo girate in alta qualità ed è tutto funzionale alla storia. Lo troverete sul canale e buona visione a chi deciderà di vedere questo piccolo gioiello.